La felicità possiamo trovarla soltanto se si è disposti a incontrare il dolore. È una conquista. Non c'è dato di possedere nulla se prima non abbiamo voluto, non abbiamo cercato e soprattutto se prima non abbiamo sofferto, sputato sangue. È un diritto da conquistare. Devo piazzare l'ordigno là in fondo. Dentro a un cestino. Proprio nel punto in cui passerà la macchina del ministro con la scorta. Poi allontanarmi. Andare dietro l'angolo. Senza dare nell'occhio. E aspettare. Quando sento le sirene, azionare il timer. Proprio nel momento in cui la macchina del ministro passa vicino al cestino. E poi il fuoco. Guarda, non lo so. Senti, io lo so che ho casinato tutto questa notte. Mi dispiace. Io non ci posso credere che tu ti sia presentato qui, ubriaco. Hai sentito che cazzo ti ho appena detto o no? Riesci a guidare? Certo che riesco a guidare. Che cazzo di domanda è se sono capace di guidare? Eccoti le chiavi, vattene a casa. Ma tu pensi che io non riesco a guidare? Che potrei andare a schiantarmi su qualche cazzo di moretto? Tu vorresti che avessi un cazzo di incidente? Sì, guarda, mi piacerebbe proprio che tu avessi un incidente. Non hai più tempo per me, sì. Sì, tutto posto. Tu pensi solo a questo cazzo di lavoro. Dai tutta te stessa a questo posto di merda, a questa gente di merda, a cui non gliene frega un cazzo di te. Guardi che chiamiamo la polizia se lei non la smette. Tin. Ma che cazzo fa? Dobbiamo parlare. Tu sei uno stronzo. No, dobbiamo parlare. Io non voglio più parlare con te, l'hai capito? Non ci voglio parlare con te, non ho niente da dirti, niente. Io non ti amo più, Tin, non ho più niente per te, niente. Non è vero. Non è vero? Tu credi per qualcosa per te? Sai che io non provo più niente con te? Io ti guardo e non provo niente, soltanto fastidio perché non ce la faccio più a stare con te. Basta! Vaffanculo! Scusa. Dì la tua fede. Scusa. Voglio il divorzio. Scusami.